Aria superiore 1,47 m2, aria inferiore 0,79 m2, aria media, dalla media della maggiore più o minore diviso 2, 1,13 m2, volume, moltiplicando la superficie per l'altezza, diventa 1,695 m3, uguale a 1695 litri! E si è battuto il record! E' battuto il record! Ma lo sapete dove è nato il Mojito? Il Mojito penso a Cuba, il Mojito sarà cubano penso, ma la capitale del Mojito oggi è Spotorno, non c'è Cuba che tenga! Questa è una rivincita, voi volete andare sul Libro dei Guinness? Noi vogliamo riprenderci il nostro record! Grazie mille ragazzi a tutto lo stampo e a tutti voi questa sera! Grazie mille, il Mojito più grande del mondo, Spotorno è stato 2011!